Oh no! Chi sei? Chi vuoi? Io? Niente! Sai che mi ricordi? La protagonista di quel film americano. Ah si! Viale del tramonto. Ma che ci fai qui? Non vedi che oramai sei andata? Come ti sei ridotta. Ma bevi ancora tanto? Che vuoi? Vuoi prendere il mio posto? Mi hanno pugnalato. Per dieci volte ho sentito la lama entrare nella mia carne. E mentre morivo li ho visti che si spartivano i miei soldi. Mentre morivo ho sentito sul mio viso la tua pelle di seta sfiorarmi. Sfiorarmi. E poi... Più nulla. Mentre sei qua. Sei tornato. Io... Io lo sapevo che non mi avresti abbandonato. Amore. Amore come sei bello. Andiamo a casa. Andiamo a casa che... Ti ho freddo. Ho freddo e sono stanca. Ho bisogno di sentire sugli occhi. Le tue labbra. Che hanno bisogno di te. Pace. Ho bisogno di te. Grazie. Ciao. Grazie. Grazie. Grazie.